Fava, uno scrittore e giornalista siracusano che vive da molti anni a Catania, ci dà una sua opinione su questa gente. Ma io ritengo che il catanese sia una popolazione che non rassomiglia a nessun'altra. Cioè dire che abbia dei difetti, dei pregi che siano suoi soltanto. In un certo senso, bene, si può dire che mentre tutti gli altri uomini del sud sono portati al dramma, alla tragedia, il catanese invece è portato all'ironia. Il catanese, mentre le altre popolazioni del sud guardano ai fatti della vita in maniera drammatica, guarda ai fatti della vita invece in maniera ironica, con molto umorismo. Cioè dire quasi divertendosi, per sentirsi vivo dentro la vita. Il catanese, i difetti del catanese, i difetti sono molti. Ma ha una virtù che ritengo lo riscatti da tutti i suoi difetti. Il catanese ha insomma il piacere di vivere, è contento di essere vivo e si regola di conseguenza in tutte le sue cose. Voglio dire che l'egoismo, l'avidità, il piacere di vivere del catanese si trasformano in una volontà di lavoro così forsennata, in un piacere di guadagnare e di spendere il denaro così costante, che Catania è una città che cresce continuamente, si dilata, una città che sta fagocitando tutte le altre cittadine dell'Etna. E la sua capacità, la capacità di lavoro del catanese in fondo è dimostrata dal fatto che il catanese si riesca a fare a volte anche due o tre mestieri nella stessa giornata. Fa il vigile urbano e poi se ne va a fare il commerciante. Fa il commerciante e la sera costruisce automobili. Qui se volete una macchina da corsa ve la costruiscono subito, non batte il baleno. Ecco, se potessimo noi inquadrare il carattere storico dei catanesi dovremmo dire che il catanese rassomiglia al fenicio. Cioè dire... e commerciante per senso mercantile della sua natura umana, per abilità del denaro, per divertirsi, per sentirsi quanto più vivo possibile. E gli esempi potrebbero essere infiniti. Catania è la città dove si costruisce più in fretta, più disordinatamente, ma più in fretta che altrove. Catania ha più automobili, Catania ha più night, le ragazze catanesi sono le più vivaci, le più divertenti. Catania ha le ville con le piscine, Catania ha più ladri di automobili che qualsiasi altra città del sud dell'Italia. E sostanzialmente Catania è una città che è all'avanguardia del sud pur trascinandosi appresso tutti i difetti. Ma praticamente Catania sarà fra 10 anni una metropoli, forse sarà l'unica metropoli del sud.